Però spasso! Cosa c'è? Cosa c'è? Spasso? Ovviamente non hai capito lo spirito di Prontolandia! Spediamogli qualche bella cartolina di aerea! Oh! Cosa? Cosa? Non sa leggere! Fermo, non sa ancora leggere! Oh! Ma che fecchino! Che fa' succederlo? Oh no! No! E di nuovo Huxley! Si prendeva tutto! Non ho capito che è successo! Questa la prendo io! Ehi! Ehi! La cartolina! Senti, sbrodolina, la cartolina bambolina Quando la imbocco fa tanti capicci e combina Ehi, piccolina! È la tua nuova sbrodolina, quella? Sì! Sbagliato! Da questo momento la imbaccarì! Io non l'ho presa in prestito Signore! Aspetta! Caperta! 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 Lo sai, mi piacerebbe fermarmi a chiacchiera Ma facciamo, Bert? Va bene, però io non ci vedo più Ma ti ho ancora le mani davanti agli occhi, Bert! Per comprarla! Bain! A me! Credo che siano tutte fibre naturali Forse 100% cotone Molto delicata Mag, tu sai sempre rovinare i momenti più cattivi Ora sali su quel perfido mezzo da fuso E guida! Signore, sì, signore! Aspetta! Caperta! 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 Lo sai, mi piacerebbe fermarmi a chiacchierare Ma un pisolino vado a schiacciare con le mie nuove booby Ciao, ciao! Di su, ciao, cazza! Via! Caperta! Caperta! Fermi, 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 fermi Fermi, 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 fermi! Hermi, Hermi, Hermi Hai visto che a far paghiamo, Bert? Va bene, Hermi Però io non ci vedo più Bert, hai ancora le mani davanti agli occhi, Bert! Lo sapevo! Sì, ma no, Bert, andiamo, andiamo! Vi prego! Qualcun vuoi di Elmo, per favore? Scusi, ma potrebbe... Eh, no, avanti le mie, è scemo! Signore, puoi aiutare Elmo a riprenderci la sua coperta? Mi piacerebbe, ma ascoltatelo! Qualcun vuoi di Elmo, per fav... Da che colpa! Eh, d'accordo! Si frena, ragazzino, uffa! Beh, Elmo, eccola lì! La casa del perfido Axley sulla cima del... Ma, ma, grazie! Elmo ce la farà, vedrai! Elmo arriverà alla casa di quell'Axley! Ma chi prende in giro, Elmo? Grazie, ha ragione! Elmo non ci arriverà mai! Sono incastrato! Va bene, tranquillo, eh, coraggio! Uno, due, tre, spinto! Grazie! Arriviamo, Elmo! Che hai detto, capo? Bag, bag, sentimi bene, mi stai... Elmo! Hai visto Elmo? Piato di scocciare! Prima quel piccoletto rosso, ora... Ho avuto il diritto di strillare come i matti! Se rinunciate al diritto... Da, che non arrivo pr... Appartieni a me! Lo prendo e mi... Non dover dire mi spiace... Allora, e chi lo fa più? Elmo, ci qualcuno, scendere Elmo! Uno sfugge alla sua discarica! Fermo il film, fermo il film, fermo il film! E così non va, Axley è troppo cattivo con Elmo, non è giusto però! Come si fa ad essere cattivi con il nostro piccolo Elmo? Senti, Bert, forse Axley non ha ancora imparato ad essere generoso! Eh? Beh, Emy, ma secondo te imparerai? Forse, Bert, io spero proprio di sì, tu no? Ora andiamo, Bert, andiamo a vedere che succede a Elmo! Va bene, andiamo! Emy, ho un problema! Da questa parte, Bert! Oh, mamma! Il lavoro! Come? Sì, scaviamo, ragazzi! Piano, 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 piano! Cosa? Ma... Del lavoro, Joey! Grazie! Che fate? Vedi, stiamo costruendo due nuove puzzerie, non c'è niente di meglio di una puzza in quattro stagioni quando hai fame! Ma, ma, Elmo, devi andare da quella parte per arrivare a casa di Axley! Ehi, senti! Mi stai facendo restare indietro col lavoro! Mi sembri un bravo bambino e ti dirò da che parte devi andare! Seguimi pure! Va bene!